oggi la zona rossa è estesa anche al quadrante di Piazza Borsa. Per i cittadini provvedimento necessario contro il degrado, per il sindaco Conte deterrente contro la delinquenza, e aumenta la percezione di sicurezza. Scontro frontale tra due auto sulla Cadore Mare a San Vendemiano, 5 i feriti, due in condizioni più serie, trasportati all'ospedale di Treviso, uno è grave. Quasi 1 chilo di cocaina in casa, nei guai un 24enne di Cison di Valmarino che i carabinieri hanno trovato in possesso anche di 36.000 euro in contanti. Per lui il giudice ha disposto il carcere. A Conegliano minoranza l'attacco del sindaco in tema sicurezza. Dopo gli ultimi episodi con protagoniste baby gang, la Lega accusa il primo cittadino Chiesa, sottovaluta la situazione. Giornata contro il bullismo a Palazzo dei 300 a Treviso, il nuovo consiglio comunale dei ragazzi e delle ragazze, un segnale forte di partecipazione. Giorgia eletta sindaca. Autotrasportatori veneti in difficoltà, l'ultima indagine della CGA rivela come in Veneto abbiano chiuso negli ultimi 10 anni 2000 imprese, le province con la moria più alta, Belluno e Treviso. Olimpiadi, Franzoni cresciuto sportivamente a Falcade, è d'argento, misure di sicurezza straordinarie, il capo dello Stato allunga la sua visita a Cortina, sarà presente 11 e 12 febbraio. Immagini e voci dalla cerimonia di apertura a Cortina con l'accensione del braciere affidata a Sofia Goggia, presente anche Riccardo, il bimbo di 11 anni lasciato a piedi dal bus in Cadore. Buonasera e ben trovati, eccoci in diretta dunque con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali, tante le notizie, tanti i temi, lo avete sentito dai nostri titoli. Partiamo dalla zona rossa allargata, scattata proprio oggi a Treviso, estesa, lo sapete, anche al quadrante di Piazza Borsa e poi via Zorzetto e via Fiumicelli, teatro di molti episodi di cronaca. Allora per noi sul posto c'erano Elena Dal Forno, Tommaso Migot, vediamo cosa ha detto innanzitutto la gente. So che è una zona poco carina, per cui di giorno alla fine si riesce a stare, si passa, facciamo la spesa qua ogni tanto, nessun problema. Proveremo a fare un giro di sera per vedere se cambia un po' la situazione. Diciamo che la sera è un po' particolare. C'è un po' di degrado in questa zona, è un po' brutta. Anche a livello di pulizia non è il massimo, però cose brutte non le abbiamo viste. Molti dei residenti del quadrante oggetto della nuova zona rossa allargata, quella di Piazza Borsa, non sapevano nemmeno che fosse stata istituita per ben 60 giorni. Altri dicono che è uno spreco di risorse, quasi scappando. Ci sono tante cose che dovrebbero andare meglio, oltre che questo, che è solo una perdita di denari. Poi ci sono residenti che non si sentono particolarmente insicuri, ma applaudono allo sforzo delle istituzioni per porre un freno ai pericoli. Io non mi sono mai sentito non sicuro, però diciamo che ci sono degli schiamazzi e cose del genere che possono dare fastidio ogni tanto, quindi se si può fare qualcosa al riguardo a me non dispiace, diciamo. Bisogna fare qualcosa, si prova, se funziona si allargherà ancora di più. Ma militarizzare la città serve? Ma è militarizzare questa cosa? Dice che è militarizzare? No dai, non è militarizzare, è tenere sotto controllo, è tenere sotto controllo. Militarizzare è quando si vedono i militari e quando si vedono i militari vuol dire che la nostra libertà viene meno, dunque è meglio non vederli. Ci vediamo fra 60 giorni? Ci vediamo fra 60 giorni e vediamo cosa è successo. Molti dei titolari degli esercizi commerciali della zona non gradiscono parlare, anche se riferiscono di una generale situazione di tranquillità lontano dalla zona ibrida, ovvero quella che va dalle scalette laterali del Palazzo della Borsa verso via Zorzetto e via Fiumicelli. È noto infatti che la zona del supermercato è quella che maggiormente ha causato problemi in passato. La dipendente di Max riferisce invece di una grande tranquillità in via del Corso, a prescindere dalla zona rossa. No, sono sicura anche prima, quindi non ho mai avuto nessuna minaccia, nessun senso, non ho avuto paura, un anno che lavoro qua, nessun problema. Quando io esco alle 8:30, diciamo 20:30, non ho mai visto niente, senso tranquillo, tutto sì. In questa prima giornata di zona rossa non si sono verificate situazioni particolarmente critiche né allontanamenti, almeno per quanto riguarda le ore diurne, poi si vedrà naturalmente come andrà in serata nella nottata. Andiamo a sentire i commenti della politica rispetto all'istituzione della nuova zona rossa che, come sentito, si concluderà tra 2 mesi, include anche il quadrante alle spalle della stazione ferroviaria.
Riapertura della zona rossa, 60 giorni estesi a 2 quadranti in più rispetto alla sperimentazione di primavera 2025. Il sindaco è consapevole che se nei numeri le risposte non sono state eclatanti, solo 6 DASPO in 45 giorni lo scorso anno, è la sensazione di sicurezza percepita che fa la differenza. Al di là che risolva alla radice o meno, questo è uno strumento importante, poi è ovvio che dobbiamo lavorare anche su altri binari, soprattutto da un punto di vista sociale della prevenzione, per prevenire certe situazioni. Quindi oggi interveniamo con le zone rosse come deterrente e soprattutto per dare risposte immediate a quelle che sono le esigenze della comunità. E mentre ribadisce che non si tratta di militarizzare la città, ma di dare ulteriori strumenti alle forze dell'ordine per allontanare i facinorosi e i recidivi, anche i suoi danno manforte all'idea del maggior controllo necessario. Io credo che ci sia bisogno di presidio del territorio. Sicuramente dobbiamo lavorare anche in prevenzione, ma dobbiamo anche essere consapevoli che ci sono momenti in cui serve il controllo e la repressione. Più controlliamo e più siamo attenti, più sicurezza ci sia per il cittadino, quindi per me positiva, assolutamente. Del resto il gruppo della Lega ha sempre sostenuto questa misura, nella quale crede fermamente. Tant'è vero che abbiamo anche presentato una mozione l'anno scorso sulla sicurezza, chiedendo che le zone rosse possano essere applicate molto più facilmente. Molte volte c'è un po' di difficoltà nel volerlo fare, ma se è un'operazione che rende i nostri cittadini più sicuri, ben venga, noi siamo sempre qui a disposizione. L'opposizione invece ribadisce che il degrado va affrontato in modo strutturale e non in modo temporaneo. Questo provvedimento, dicono, sposterà inoltre il problema da un quartiere ad un altro, come è già successo. Servono più persone, più membri delle forze dell'ordine per controllare i quartieri, serve un'illuminazione migliore, servono maggiori telecamere, serve una sicurezza maggiore sui quartieri e nel territorio, servono più negozi accesi, più vetrine accese, mentre oggi il commercio è in profonda difficoltà. E anche questo è un elemento di degrado nei quartieri e nel centro storico. Servono più iniziative culturali che possano rivitalizzare quartieri e città. Seguita, bloccata, strattonata da uno sconosciuto nel tardo pomeriggio di giovedì in Calmaggiore. A raccontare l'episodio Marinella Socal, che avrebbe vissuto questi attimi di paura, lo avete sentito proprio nel cuore di Treviso, una fuga in un negozio per chiedere aiuto, poi la denuncia ai carabinieri. Abbiamo raccolto la sua testimonianza, quella dell'avvocato e del commerciante che l'ha soccorsa. Mi sono accorta che ero seguita da una persona e che si nascondeva dietro le colonne. Paura nel tardo pomeriggio in Calmaggiore. Mentre sta ultimando alcune commissioni in centro, l'imprenditrice Marinella Socal si accorge di essere seguita da un uomo che da tempo le resta alle spalle. Si nasconde dietro le colonne dei portici e aspetta che esca dai negozi, una presenza insistente che non la perde mai di vista. A un certo punto ho cominciato a tenerlo d'occhio perché avevo paura. Fino a quando, uscendo da una profumeria in Calmaggiore, l'uomo le si para davanti. Dobbiamo conoscerci, le dice con un tono brusco. Lei prova ad allontanarsi, attraversa la strada, ma lui la segue, la raggiunge e la afferra per la borsa, strattonandola proprio mentre cerca di allontanarsi. Urla, insulti e una frase che la gela. Mi ha gridato: brutta cretina, chissà che ti spacchi tutta, ma tanto prima o poi ti ritrovo. Socal riesce a rifugiarsi all'interno di una boutique dove i titolari la fanno entrare immediatamente e la tranquillizzano. Il giorno dopo la denuncia ai carabinieri. Nella sua testimonianza Socal descrive con lucidità l'uomo che l'ha seguita a lungo. Aveva un cappotto, un loden, aveva un cappello in testa, un cappello a tesa larga, aveva degli occhiali color oro e da vista, un'età intorno, penso, sui 70 anni. L'avvocato Valeria Salvati parla di un episodio grave avvenuto in pieno centro e in orario di forte passaggio. È stata sporta questa denuncia contro ignoti, chiaramente, nel senso che il soggetto non è stato individuato. Ora non ci resta che attendere l'esito delle indagini, la visione del sistema di videosorveglianza della città. Fondamentale in quei momenti l'aiuto del commerciante che ha accolto Socal visibilmente scossa e impaurita. La signora è entrata, era in uno stato di evidente shock, era molto impaurita, è rimasta un po' con noi fino a quando abbiamo chiuso il negozio e dopodiché l'abbiamo riaccompagnata alla macchina così che potesse andare via in sicurezza. Ora saranno le indagini a fare chiarezza sull'accaduto, mentre resta la preoccupazione per un episodio che riporta il tema della sicurezza nel cuore della città.
C'è stata una raffica di incidenti stradali invece nelle ultime ore. Allora partiamo dallo scontro frontale che si è verificato in mattinata sulla Cadore Mare a San Vendemiano. 5 i feriti, con i 2 più gravi che sono stati trasportati in ospedale a Treviso. 5 feriti, 2 dei quali gravi, l'impatto violentissimo. Poco dopo le 11:30 lungo la Cadore Mare a San Vendemiano in località Saccon. 2 le auto coinvolte nell'ennesimo incidente sulle strade della provincia di Treviso. Una Punto guidata da un 66enne marocchino ed una Passat condotta da un 23enne di origine romena, con a bordo altri 3 giovani di età compresa tra i 20 e i 30 anni. Un sorpasso della Passat all'origine dello scontro frontale. Nell'urto la Punto è rimasta in carreggiata. L'altra auto è carambolata sopra il fossato, piombando nel campo adiacente alla strada. Subito sono stati allertati i soccorsi sul posto, i vigili del fuoco di Conegliano ed i sanitari del SUEMA 118, intervenuti con ambulanze ed elicottero. 2 giovani, dalla violenza dell'impatto, sono stati sbalzati fuori dall'abitacolo. Gli altri feriti erano ancora dentro le auto. Alla fine sono 5 le persone ferite, 3 in modo lieve, 2 più gravi, un 26enne che è stato portato con l'elicottero a Treviso ed un 20enne ricoverato sempre al Cafoncello. Gli altri 3 sono stati trasportati all'ospedale di Conegliano. Sul posto sono intervenuti anche i carabinieri per i rilievi dell'incidente e per regolare la viabilità. La Cadore Mare è rimasta chiusa al traffico in entrambe le direzioni fino al completamento delle operazioni di soccorso e messa in sicurezza di una delle arterie più trafficate della Marca. E in gravi condizioni è anche il pedone che è stato investito da un'auto ieri sera a Fonte lungo la provinciale 248. Sta lottando tra la vita e la morte un 60enne residente a Fonte, travolto da un'auto mentre stava attraversando la strada poco distante da casa. L'uomo era appena sceso dalla bicicletta arrivando dalla laterale via Gaidola e stava passando a piedi dalla parte opposta della provinciale 248 via Roma quando è stato investito da una Toyota RAV4 guidata da un 70enne di San Zenone degli Ezzelini, diretto verso Montebelluna. Il pedone non stava attraversando sulle strisce zebrate, che in realtà sono collocate poco più a ovest. Il conducente della macchina, complici anche il buio e la pioggia, se lo sarebbe trovato davanti all'improvviso e non sarebbe riuscito a evitare l'impatto, un urto violentissimo. Il 60enne è stato sbalzato a diversi metri di distanza, riportando traumi molto gravi, tanto che è stato necessario l'intervento dell'elisoccorso che l'ha trasportato al Cafoncello di Treviso, dove si trova ricoverato in rianimazione. Sottoposto al test alcolemico, il conducente ne è risultato negativo. Sul luogo del sinistro è arrivato anche il sindaco di Fonte, che abbiamo raggiunto telefonicamente. Approfitta per lanciare un appello a chiunque percorra strade particolarmente trafficate come via Roma, dove la gente tra l'altro corre e raramente rispetta i limiti di velocità. Le strade sono sempre un pericolo, vanno sempre rispettati i limiti di velocità sicuramente. Sia la mobilità, anche quella fragile, si fa sempre di tutto per cercare di mettere in sicurezza di più gli incroci. Si fanno piste ciclopedonali, si fanno attraversamenti stradali, si fanno appunto illuminazione sempre più presente. Bisogna sempre però stare attenti, perché chi è vero promotore di sicurezza sulla strada è l'utilizzatore. L'appello che faccio in questi casi è sempre: fate attenzione sulle strade, fate attenzione a chi è più debole di voi, nel senso che si trova a piedi o oppure appunto la mobilità debole, però bisogna sempre stare allerta e rispettare le regole che ci sono. Adesso spetta alle forze dell'ordine capire l'esatta dinamica del terribile incidente ed è ancora il sindaco che esprime la sua preoccupazione per le condizioni del 60enne investito. Speriamo per questo cittadino nostro che si riprenda. Le condizioni, come diceva, non sono per niente serene, però appunto speriamo, facciamo tutti quanti il tifo per lui. Allora, questi 2 incidenti, lo abbiamo detto, più gravi, ma ce ne sono stati altri 2 sempre in mattinata. Alle 7 del mattino a Trevignano, un frontale tra un furgone e un camion porta container. Vedete l'immagine. La squadra dei Vigili del Fuoco arrivata da Treviso ha messo in sicurezza i mezzi, come pure ha fatto poco dopo, questo era alle 7 della mattina. Alle 8:30 a Morgano invece, sempre impegnati i soccorritori,
metri per un'auto in un fosso con un 76enne che è stato soccorso. Si è ribaltata la sua vettura finendo nel fossato adiacente alla sede stradale. Il conducente è stato affidato alle cure del SUEM 118, mentre anche in questo caso i vigili del fuoco provvedevano a recuperare il mezzo e la polizia locale a effettuare tutti i rilievi di rito. Quasi 1 chilo di cocaina in casa, nei guai un 24enne di Cison di Valmarino che è stato trovato in possesso anche di decine di migliaia di euro. Il giovane adesso è in carcere. 8 etti di cocaina e 36.000 euro in contanti. Malgrado la giovane età, aveva messo in piedi una consistente rete di spaccio un 24enne di Cison di Valmarino arrestato dai carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Vittorio Veneto. Militari che su delega della Procura della Repubblica hanno eseguito una perquisizione nell'abitazione del ragazzo, rinvenendo il grosso quantitativo di cocaina e decine di migliaia di euro, che altro non sarebbero che i guadagni dello spaccio di droga, per il quale il 24enne era attrezzato con bilancini di precisione e altro materiale ancora. Il giovane è stato arrestato, provvedimento convalidato dal giudice che ha disposto il suo accompagnamento in carcere in attesa del processo. A Conegliano adesso, minoranza all'attacco del sindaco in tema di sicurezza. Dopo gli ultimi episodi con protagoniste delle baby gang, la Lega, confermando l'arrivo di rinforzi al commissariato, attacca il primo cittadino, colpevole, dicono, di sottovalutare la situazione. Non minimizzare tali fenomeni, perché in più occasioni quando in Consiglio Comunale io come capogruppo della Lega intervenivo, troppe volte mi è stato risposto che la mia è solamente una percezione di insicurezza, mentre Conegliano, a parere di chi mi rispondeva, era una città sicura. Altro che Conegliano città sicura, per la Lega la situazione è tutt'altro che rosea e gli ultimi episodi di rapine da parte di baby gang nei confronti di studenti del Fanno o all'esterno del Galilei sono l'ennesima riprova che non si può più dire che Conegliano sia sicura. Ritengo che Conegliano, come tante altre città, io lo riconosco, si trova in una situazione tale che bisogna intervenire maggiormente per garantire l'ordine pubblico e la sicurezza ai nostri cittadini. Per la Lega la soluzione sta nel potenziamento degli organici delle forze dell'ordine, come succederà a breve per il commissariato di polizia. Da quel che mi risulta arriveranno altri agenti. Dopo potenziare l'organico della polizia locale, e qui dipende dalle scelte che un'amministrazione fa a livello locale. Sottile stilettata al sindaco Chies e alla sua maggioranza per quanto mette a bilancio per la sicurezza. Primo cittadino che invece sottolinea come Conegliano sia sicura e per gli ultimi episodi di microcriminalità abbia già chiesto ulteriori controlli. Non vanno assolutamente sottovalutati questi episodi, sono episodi molto gravi che noi non vogliamo tollerare in città. Abbiamo chiesto alle forze dell'ordine di intensificare i pattugliamenti davanti alle scuole, di identificare queste persone perché vogliamo che vadano ai servizi sociali a lavorare. Cioè, questi ragazzi hanno bisogno di lavorare, di capire cos'è la fatica e di smetterla di rompere le balle agli altri. Questa dunque la posizione, l'avete sentita, schietta del sindaco Chies. Nel salone di Palazzo dei 300 a Treviso invece si è insediato il nuovo consiglio comunale delle ragazze e dei ragazzi, eletta sindaca Giorgia Favarato, emozione e lacrime dopo la proclamazione, un segnale forte di partecipazione giovanile, mentre troppo spesso si parla solo di baby gang. I sindaci, uno di qua, uno di là. Emozionata? Sì, molto. Non è riuscita a trattenere le lacrime? Purtroppo no. Ho pianto per l'emozione. Una cosa è che vorrei ringraziare di cuore tutte le persone che mi hanno sostenuto. Giorgia Favarato è visibilmente emozionata, è la prima sindaca dei ragazzi di Treviso e tra le lacrime racconta di avere già le idee chiare su cosa fare per migliorare la città. Piantare più alberi per la sanità delle persone e anche fare un luogo dove ragazzi e ragazze si possono trovare vicino a scuole o altri spazi per stare assieme. L'11enne della scuola Mantegna dopo la proclamazione ha pronunciato il giuramento ufficiale. Giuro di osservare lealmente la Costituzione italiana e il regolamento del Consiglio Comunale delle ragazze e dei ragazzi e di adempiere le mie funzioni con scrupolo e conoscenza, nell'interesse della comunità giovanile che rappresento.
Tra i candidati che hanno ottenuto lo stesso numero di preferenze, a fare la differenza, come previsto dal regolamento, è stata l'età. Il più giovane ha vinto e sono felice anche per il sindaco Giorgia. Nel Salone dei 300 si è così insediato il nuovo Consiglio Comunale delle Ragazze e dei Ragazzi, formato da 22 studenti delle scuole medie cittadine, protagonisti di una vera campagna elettorale nelle settimane scorse. È stata una grande emozione. Sì, è stato bello, anche dire tutti i nomi è stato bello. Nel trono del sindaco è stato bello. Adesso lavorerete tutti insieme? Sì, adesso sì. Un momento intenso e partecipato in cui i ragazzi hanno presentato idee, progetti e una loro visione concreta di città che ora saranno chiamati a sviluppare. Lavoreremo su migliorare alcuni aspetti relativamente allo sport, al tempo libero, ma anche temi relativi alla cittadinanza attiva. E mentre spesso si parla di baby gang e disagio giovanile, questa mattina a Treviso si è visto il volto opposto, quello di giovani cittadini attivi, preparati e desiderosi di mettersi al servizio della comunità. Nei loro interventi abbiamo compreso quanto sono profondi, quanto sono consapevoli dell'importanza del ruolo che sono andati a ricoprire e hanno voglia di fare, e io credo che il compito nostro della politica adulta sia quello di dare loro queste opportunità, ma soprattutto di ascoltarli. Questa dunque l'iniziativa nella giornata contro il bullismo. Noi adesso ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, torneremo tra poco, avremo poi l'ampia pagina bellunese sulle Olimpiadi. Di nuovo in diretta da studio, ben trovati con l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. Parliamo di autotrasportatori adesso che risultano essere in difficoltà. L'ultima indagine della CGA di Mestre rivela infatti come in Veneto abbiano chiuso negli ultimi 10 anni 2000 imprese e le province con la moria più alta risultano essere proprio Treviso e Belluno. Cresce il costo dei pedaggi autostradali più 1,5% con il nuovo anno, aumenta il prezzo del gasolio più 3,6% come i costi di gestione aziendale. Le imprese dell'autotrasporto sono sempre più in difficoltà. L'ultima indagine della CGA di Mestre evidenzia come negli ultimi 10 anni in Veneto si siano perse 2000 imprese. La moria più alta in termini percentuali in provincia di Belluno, che ha visto la chiusura di 73 imprese, meno 34%. In termini assoluti svetta la provincia di Treviso, che ha perso 468 imprese di autotrasporto, pari al 30%. Seguono Rovigo, meno 28,9% e Venezia, meno 28,7%. Molte piccole e medie imprese denunciano margini di guadagno sempre più ridotti e difficoltà a rinnovare i mezzi o a reperire nuovi autisti. Le piccole imprese non possono usufruire di rimborsi sui pedaggi né di crediti d'imposta per compensare l'incremento delle accise, tanto che ogni camion impiegato potrebbe subire un aumento medio annuo del costo per il solo acquisto del carburante di circa 2.000 euro. Sono necessari interventi urgenti, incentivi, semplificazione burocratica e maggiore tutela nei rapporti con la committenza. Senza misure concrete rischia una riduzione di servizi e pesanti ricadute sull'intera filiera produttiva del nostro territorio. Cambiamo pagina adesso, parliamo di scacchi perché a Conegliano domani mattina dalle 9 per tutta la giornata si terranno 4 tornei di questo gioco. A ospitare le competizioni la scuola primaria Mantovani di Via dei Mille, anche perché molti iscritti vanno proprio dai 6 ai 12 anni. Quanti bambini, diciamo così, nella fascia 6-12 sono iscritti per il torneo di domani? Allora abbiamo un torneo specifico per questa fascia di età, si svolge il pomeriggio, noi lo chiamiamo torneo B e sono previsti in questo momento 106 bambini. E poi dicono che gli scacchi è un gioco da grandi, che peraltro ci saranno nei 4 tornei organizzati a Conegliano nell'ambito del Grand Prix del Triveneto. Il più anziano invece quanti anni ha? Probabilmente si aggirerà intorno agli 86. Quindi diciamo che gli scacchi non hanno età? Assolutamente no, è uno sport intergenerazionale per eccellenza. Torneo che si tiene nella palestra dell'Istituto Comprensivo Brustolon, dove gli scacchi sono anche materia di studio. Da alcuni anni abbiamo inserito in alcune classi già dalla scuola primaria un piccolo ciclo di lezioni durante l'attività curricolare come avviamento agli scacchi, che poi proseguono anche con una gestione extracurricolare. Una scelta legata allo stimolo educativo verso i bambini. Significa poter
abituarsi a affrontare problemi, a prendere decisioni, a gestire il tempo, a farlo anche in una situazione emotivamente delicata come qualunque competizione, abituarsi anche alla gestione visivo-spaziale di una scacchiera, a immaginare quello che arriverà, quindi tante capacità che vengono sicuramente coltivate. Scacchi quindi metafora della vita quotidiana anche nell'epoca dell'intelligenza artificiale. Per noi il digitale non è un qualche cosa che deve essere in antagonismo al gioco, alla partita dal vero, ma può essere di grande supporto. Un confronto che sottolinea la creatività della mente umana nella soluzione dei problemi rispetto alla logicità dell'intelligenza artificiale e che per questo diventa anche un'ulteriore lezione alle giovani generazioni sulla differenza tra mondo reale e quello virtuale. Abbiamo possibilità anche di confrontarci con forme di intelligenza artificiale, però credo che a questo livello i bambini e gli adolescenti possono avere il piacere anche di crescere e poi comprendere che qualunque problema, se lo conosci, può avere nell'intelligenza artificiale un alleato. Il problema è che questo vale sia per i piccoli che per gli adulti. In questo momento l'intelligenza artificiale, se mal gestita, diventa un problema che stoppa la crescita e impedisce anche di migliorare le proprie prestazioni. Olimpiadi di Milano Cortina. Prima di andare all'ampia pagina realizzata dai nostri colleghi della redazione di Belluno, dopo le emozioni dell'inaugurazione c'è spazio naturalmente per le gare, con le grandi attese che ci sono per i 20 atleti veneti impegnati nei giochi. Arde la fiamma olimpica sul bracciere di Cortina e crescono le aspettative in Veneto per i 20 atleti della nostra regione impegnati nella competizione. Ci conta il presidente regionale del CONI, Dino Ponchio, di ritorno dalle grandi emozioni della cerimonia inaugurale a Milano. Belluno e Asiago, ma in particolare Belluno, ha molti rappresentanti. Contiamo di arrivare, speriamo sul podio, ma sicuramente nei piazzamenti d'onore, che per le Olimpiadi vuol dire nei primi 8, nelle specialità del ghiaccio in particolare, che siamo molto molto forti, e nel fondo e nello sci di fondo. Per il resto, diciamo, la parte del leone la fanno naturalmente le province autonome di Bolzano e Trento, che da sole hanno circa quasi 100 partecipanti di nostri atleti. Ma per il CONI territoriale la vera medaglia che si vuole portare a casa dalle Olimpiadi è quella di far sì che anche grazie ai Giochi Olimpici aumenti la pratica dello sport di base per tutti i ragazzi. L'eredità di queste Olimpiadi, a parte gli impianti, a parte anche dei miglioramenti delle strutture delle strade eccetera per arrivare a Cortina, ci porteremo a casa, spero e sono sicuro, grazie ai grandi risultati dei nostri campioni, che si riaccenda come la fiaccola olimpica e il fuoco sacro della voglia di fare sport, vedendo i nostri campioni vincere e ottenere grandi risultati nei ragazzi e ragazze di tutto il Veneto. Entreremo nello specifico tra pochissimo, ma prima andiamo a vedere le immagini di carnevale che ci arrivano da San Vendemiano grazie ai video che ci ha inviato un telespettatore che ringraziamo. Maschere, coriandoli e fantasia, continuano le kermesse di carnevali di Marca in attesa naturalmente del gran finale del martedì grasso. Oggi sfilate in 4 comuni, vedete le immagini di San Vendemiano con la lunga sfilata in gran parte su via De Gasperi, ad aprire la passerella come da tradizione il pedibus San Vendemiano e poi il seguito del gioioso corteo dei carri allegorici, molti a tema film e cartoni animati. Non è mancato un carro con riferimento ironico alle Olimpiadi Corbanese Cortina, una bella festa per la gioia di grandi e piccini. E allora adesso andiamo alle notizie dal bellunese. Cerimonia inaugurale che abbiamo tutti seguito con entusiasmo e allora entra nel vivo il programma olimpico, misure di sicurezza straordinarie. Il capo dello Stato, Sergio Mattarella, ha annunciato di voler allungare la sua visita a Cortina, resterà 2 giorni anziché 1, pranzerà con gli atleti al villaggio olimpico. Allora ci racconta tutto nel primo servizio il nostro Cristian Arboito con Stefano Bozzi. Mercoledì e giovedì, che visiterà poi anche il villaggio olimpico, pranzerà con gli atleti, quindi una testimonianza di vicinanza non solo
alle Olimpiadi, al nostro territorio, ma anche a tutti coloro i quali oggi stanno testimoniando il valore e lo spirito olimpico nella nostra provincia. Non una visita lampo, ma un viaggio di 2 giorni per stare accanto ad atleti e comunità. Dopo aver dichiarato aperti i Giochi Olimpici 2026, Sergio Mattarella sarà a Cortina per 2 giorni, dove oltre a pranzare al villaggio olimpico assisterà alle gare e visiterà Casa Italia. Il Quirinale ha confermato con la Conca che resta sorvegliata speciale, altissime le misure di sicurezza con la variabile JT Vance. Il vicepresidente statunitense atteso anche lui tra le nevi delle Tofane per le gare di discesa. Le forze dell'ordine sono tutte schierate. L'Arma dei Carabinieri insieme ai colleghi della Polizia e della Guardia di Finanza è in prima linea per garantire che questo evento sia sicuro. Abbiamo vari assetti, dall'ordine pubblico all'antiterrorismo, i cinofili, gli artificieri e come vedete anche i carabinieri sciatori. In campo ovviamente anche i vigili del fuoco che nelle scorse ore hanno effettuato verifiche sul sistema antincendio del villaggio olimpico. Allo stesso tempo il dispositivo nucleare, biologico, chimico e radiologico è stato impegnato nel monitoraggio dell'area all'interno del Curling Center. Operativa 24 ore su 24 la sala safety ospitata al comando dei pompieri di Belluno con il consigliere provinciale delegato della Protezione Civile Massimo Bortoluzzi che ha fatto visita a operatori e volontari. A San Vito l'incontro con le tute gialle della Valle del Boite. Occhi puntati anche sulla pista da bob dove è stato segnalato un presunto caso di sabotaggio al gruppo elettrogeno con la manomissione di cavi, fatto tutto da chiarire visti anche dei falsi allarmi registrati nel recente passato. Potrebbe trattarsi di un errore, ma nulla viene lasciato al caso. Un grazie ancora a tutti coloro i quali si stanno prodigando per assicurare giochi all'altezza delle aspettative e soprattutto proprio perché avremo gli occhi puntati di 3 miliardi, se ieri erano 2 miliardi durante la cerimonia, arriveranno presto durante le gare ad essere molti di più. Le scuole chiuse a Cortina a causa Olimpiadi, lo stop dal 10 al 12 febbraio anche in concomitanza, lo avete sentito, con l'arrivo del Capo dello Stato. I ragazzi saranno coinvolti nei giochi, assicurano dal Comune, più in generale resta il rapporto tra giovani e Olimpiadi. È una decisione che rispettiamo anche perché questi eventi comportano delle attenzioni particolari sul territorio, per cui un evento perché abbia una buona riuscita prima di tutto serve che ci sia la massima sicurezza, l'incolumità pubblica e su questo non si può scherzare, per cui qualche piccolo sacrificio, forse sì e forse no, bisogna farlo, per cui insomma andiamo avanti con estrema tranquillità. Rientra nella categoria sacrifici inevitabili la scelta della Prefettura di Belluno di chiudere le scuole a Cortina tra il 10 e il 12 febbraio, giorni clou per le Olimpiadi, non solo per lo sport, vista anche la presenza del Capo dello Stato. Per chi rimane a casa si studiano però alternative che rientrano nel pieno spirito olimpico. Adesso proprio la Fondazione sta ragionando affinché questi ragazzi possano essere di fatto in questi giorni di chiusura attivi e partecipi a questo evento. Rimarrà anche in loro un grande ricordo quando saranno più grandi. Ma la sfida va oltre Cortina e riguarda le nuove generazioni in una montagna alle prese con un inverno demografico ormai perenne. A Belluno l'assessore allo sport ha promosso l'installazione di maxi schermi in piazza per collegare il capoluogo a Lampezzo e promosso iniziative nelle scuole. Stiamo trasmettendo informazioni, stiamo facendo cultura intorno allo sport, perché ricordiamo che le Olimpiadi non sono solo delle competizioni di altissimo livello sportivo, perché ogni nazione mette in campo i migliori atleti disponibili, ma sono anche occasione per parlare di valori e questo a noi interessa soprattutto per la popolazione più giovane. Ritornare attrattivi per i giovani dunque. I Giochi Olimpici in casa dimostrano che forse non occorre andare lontano o che perlomeno si possono aprire nuove opportunità. Perché noi dobbiamo prendere sempre spunto a Milano, alla movida di Milano, a tutti questi momenti così gioiosi che a Milano, poi arrivi a Milano e vai a dormire magari in un sottoscala, fai fatica a pagarti a fine mese perché un 1.500-1.800 euro di affitto sono tanti. Qua abbiamo praticamente tutto, però dobbiamo crederci e il crederci non lo si compra al supermercato, lo si crea.
Torniamo alle emozioni adesso della cerimonia di apertura a Cortina, l'accensione del bracciere olimpico affidata a Sofia Goggia. Alla cerimonia presente anche Riccardo, il bambino di 11 anni lasciato a piedi dal bus in Cadore. Una serata di grandi emozioni, per noi è un sogno, dicono gli atleti più giovani. Le immagini e il montaggio di Stefano Bozzi. È una Sofia Goggia luminosa quanto emozionata, quella che accende il bracciere olimpico di Piazza di Bona. È in quel momento che un brivido percorre Corso Italia, un brivido di orgoglio e consapevolezza. In Mondovisione, in collegamento con la cerimonia principale di San Siro, si alternano momenti memorabili. La musica che unisce, come per l'inno d'Italia. A Milano Laura Pausini, a Cortina il coro cadorino Comegliano di Sole Note, e qui tra i protagonisti dell'alzabandiera c'è anche il piccolo Riccardo, l'11enne lasciato a terra dal bus in Cadore, è diventato un caso nazionale. Sorride Riccardo, ma la sua emozione è visibile anche nel dietro le quinte. Con lui del resto c'è il quartetto d'oro nella staffetta di fondo a Torino 2006, Balbusa, Zorzi, Dicenta, Piller Cotrer. Una serata iniziata con lo sfilamento di 34 associazioni di volontariato del territorio, non manca nessuno, i gruppi in costume, addirittura le maschere dei mitologici Krampus, e poi il mondo dello sport giovanile. Noi siamo qua di Cortina, siamo uno sci club di Cortina, però veniamo un po' da tutta Italia. Io per esempio sono di Milano, lui è di Milano, però ci sono ragazzi anche da Roma, siamo un po' da tutta Italia. Fa un effetto incredibile, soprattutto per noi che veniamo da quando siamo piccoli in queste vie, giocavamo a pallacanestro da piccolini. Venire qua in questi giorni, tra l'altro siamo tutti volontari. 2 anni fa ci sembra è un sogno per noi. Un sogno che ora è realtà, al cospetto di quella Tofana illuminata e mai così ricca di suggestioni. A guardarla con timore quasi reverenziale le centinaia di atleti che hanno sfilato lungo Corso Italia tra tifo e applausi, anche qui in contemporanea con Milano, in un tempismo perfetto. Ora si gareggia e si fa sul serio con l'emozione chiamata a trasformarsi in prestazione. Cortina dopo 70 anni sembra ancora pronta, il tempo è passato ma l'energia resta. E con l'energia anche i primi successi, visto che una delle medaglie di oggi, l'argento, è maturato, è cresciuto a Falcade, e allora vedremo come proseguirà. Prima di chiudere una notizia di politica, parliamo di elezioni provinciali. È già guerra senza esclusione di colpi tra centrodestra e centrosinistra, dopo che il presidente della provincia Roberto Padrin ha deciso di slegare la data delle elezioni del Consiglio provinciale da quelle della presidenza, possibilità consentita dalla stessa legge del Rio. A favore di un election day si era mosso pochi giorni fa lo stesso Partito Democratico, poi la decisione di Padrin. Il 18 marzo si vota il nuovo presidente, in seconda battuta entro 90 giorni sarà la volta del Consiglio di Palazzo Piloni. Diverse le critiche in malumori, con le forze di centrodestra che nelle scorse ore hanno invece dichiarato di supportare la decisione di Padrin. Di certo le forze politiche si stanno annusando e si deve capire quanto incida il fattore Padrin. Tra i nomi per il centrodestra prende quota Cristian Roldo, sindaco di Sedico. Per il centrosinistra c'è chi comincia a guardare a Cindy Manusci, sindaca di Pieve di Cadore, e i giochi sono comunque aperti, visto che parlavamo di competizioni. Allora è tutto per questa edizione, io vi ringrazio per averci seguito. Tra poco le previsioni del tempo, una buona serata e una buona domenica. Arrivederci.